Ssshh! Proviamoci! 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 Oddio! Guarda che sta a combinar! Che passa con la busta? Oh! Morte mamma tua! No! Che dice? La pappa! Ho capito il treno! Guarda via! Aspetta, aspetta! Che lo capisco il treno! Aspetta, aspetta! Ecco! Ma è tutto il treno? Che tutto scorna il treno! Mannaggia! Ci fa la via a combinato! Guarda! Eh amore! Non devi passare sulla roba da mangiare! Accidentialmente! Eh! Passa sul divano! Allora! Pugliere il treno! E' un ecco! Un'acqua! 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 Il treno! Un'acqua! E ora? Un'acqua! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.